Buongiorno, ben ritrovati a un nuovo appuntamento con Voi la Linea. Il sindacato FSP Polizia di Stato ha inviato una lettera al vicegovernatore della regione Riccardo Riccardi per chiedere che siano effettuati i tamponi su tutti gli agenti delle forze di polizia presenti sul territorio regionale. Come spiega in questo video il vice segretario nazionale Raffaele Padrone. In considerazione all'aumentare in modo esponenziale dei casi di positività di questo Covid-19 e soprattutto dei morti che nella nostra regione stanno aumentando, noi della FSP, con lettera scritta a mia firma e del segretario regionale Iuris Acilotto, siamo intervenuti presso la regione nella persona del dottor Riccardi, che è assessore alla salute, per chiedere a lui di valutare la possibilità di sottoporre i colleghi della Polizia di Stato alla prova del tampone, perché come i medici, come gli infermieri, che io ringrazio e abbraccio virtualmente per il lavoro che stanno facendo, anche noi della Polizia di Stato, come altre forze di polizia, dobbiamo essere considerati più che mai oggi uomini in prima linea. In effetti noi siamo presenti nelle zone rosse, siamo presenti nella strada, siamo presenti presso le stazioni, siamo presenti nei valichi autostradali, proprio in questo momento particolare, a contatto con cittadini, a contatto con gente, per richiedere l'autocertificazione, per fare l'autocertificazione a chi non è in possesso, ma più che mai dobbiamo essere sicuri di poter star bene per garantire questa sicurezza a tutti. E non solo, ma dobbiamo anche essere sicuri che ritornando a casa dalle nostre famiglie possiamo abbracciare i nostri figli, abbracciare nostra moglie, con una grande serenità. E penso che sia una serenità che ci è dovuta in questo momento. Allora, l'avviso è stare a casa, ma chi va a lavorare deve lavorare in tranquillità. Siamo intervenuti anche presso il capo della polizia, il prefetto Gabrielli, a cui abbiamo chiesto di valutare la possibilità, anche adesso, di dare ai colleghi della specialità della polizia stradale un piccolo contributo che non hanno mai ottenuto fino ad oggi, quello dell'ordine pubblico e della presenza esterna, che deve essere valutata anche per chi, ripeto, come loro, sono dediti al controllo sul territorio in questo momento. Quindi riteniamo che, viste e considerate tutte le spese che devono essere poste in essere dal nostro governo durante l'emergenza, ma soprattutto nei rimborsi, riteniamo che mettere in bilancio una piccola quota anche alla sicurezza e alle forze dell'ordine, e parlo di 10 euro al netto per ogni operatore, credo che sia una spesa che nel bilancio nostro incida per lo 0,001%. Gli effetti dell'emergenza coronavirus si fanno sentire anche nel mondo della cooperazione.